È vero, non è un peluche. Guardate che si muove, respira. Mamma mia, quanto è grosso, signora, però, È grosso, sì. Come si chiama? Si chiama Ash. No, dicevo lei come si chiama? Io Amy. Oh, vabbè, intendevo al cane, ovviamente. Ash Amy. Allora, signora Amy, io devo chiedere una cosa a lei. Se lei non me la sa dire, chiedo ad Ash. Ok, perfetto. Allora, riuscirebbe, signora Amy, a leggersi questo detto in dialetto, questo? Secondo me no. Provi un po'. Piuttosto. Piuttosto. Che resterà. che resta. Oddio, Resta, c'è l'accento sulla sta. Peto, che non è una parolaccia, Ok, piuttosto che resta peto, spusi è il prim che Beto. butta. Piuttosto che resta peto, sposa il prin che beto. Cioè? Piuttosto di restare zitella, sposo il primo che passa. Il primo che passa, esatto. Oh, ma sulla peta lei mi è andata bene. Ma lei è sposata? E convivo. Ah, ecco, c'è un signore che passa, magari se volesse. Ecco, infatti, restate con noi, tra poco iniziamo. Centro anch'io, centro anch'io. Rieccoci allora dopo la simpatica anteprima, ora facciamo sul serio e iniziamo raccontandovi un'opera di Vincenzo Foppa, Lo stendardo di Orzinuovi, che abbirerete nella Pinacoteca Tosio Martinengo. L'opera di oggi è Lo stendardo, realizzato nel 1514 da Vincenzo Foppa come ex voto su commissione del comune di Orzinuovi per allontanare la peste che aveva colpito la bassa bresciana. La tela presenta sul lato principale la Vergine seduta in trono con il bambino, Santa Caterina d'Alessandria, riconoscibile dalla ruota dentata con cui è stata martirizzata, e San Bernardino da Siena con il monogramma nel nome di Cristo. Sul verso si riconoscono da sinistra i santi Giorgio con il drago, Sebastiano trafitto dalle frecce e Rocco che indica il bubbone di peste sulla coscia. La presenza dei santi Sebastiano e Rocco, invocati come protettori contro la peste, rimanda alla funzione miracolosa dello stendardo e alla speranza di salvezza dei fedeli. Dai, tutti abbiamo avuto un'amica che in preda all'angoscia e alla disperazione ha detto «Petos che resta peto, spusa il prin che beto». Vediamo un po', distinta gentilissima signora di nero vestita. Petos che resta peto, spusa il prin che beto. Piuttosto che rimanere zitella, sposo il primo che arriva. Faccia vedere le mani, lei... no, niente, qua, già fatto. Già fatto e felicemente. Ma se invece fosse restata zitella, avrebbe adottato questo proverbio? No, assolutamente. Quali sarebbero stati i criteri? Cioè, quali sono stati i criteri per conquistare suo marito? Insomma, prima deve essere l'innamoramento, altrimenti uno sta bene anche a casa. Prima i soldi, poi. No, in secondo piano. Piuttosto che restare zitella, sposa il primo che passa. Cioè, E oggi non è ancora spuntato nessuno all'orizzonte, siete i primi. Eccomi. Piuttosto che resta peta, spuse è il prem. Preme francese. È il prim che butta. Oh, sei forte, eh? Quanto hai tu in dialetto a scuola? Ci vai a scuola, Xana? Sì, ci vado. Tra una freccia rossa e l'altra, ogni tanto vai a scuola. Sì. Dai, prova a tradurre, Xana, va. Allora, piuttosto che restare zitella sola, sposo il primo che passa. E tu, Xana, lo faresti questo? No. Piuttosto che resta peto, sposa il prim che beto. Potrebbe andare bene anche sull'uomo, piuttosto che resta peto, sposa la prima che beto. Ma è meglio stare molto attenti su questo qui e cercarle molto bene, perché altrimenti si rischia poi di... Niente. Lei è sposato? Assolutamente sì. Ma con la prima che l'ha gabettato? Non proprio la prima, ma quasi per scommessa, però sono 37 anni tra 2 giorni che sono sposato. Auguri, paga da bere a tutti, via! Piuttosto che resta peta, sposa il prin che butta. Cioè? Piuttosto che restare putta, sposo quel primo che trovo. Così? Lei ha fatto così? No, però sono putta ancora. Allora, qua facciamo l'appello, guardate che roba.
ancora per poco, signore, secondo me. Va bene, grazie. Simpatico, dai, era proprio simpatico quello di oggi. Piuttosto che resta peta, spusa il prin che beta, piuttosto che restare zitella, nubile, sposo il primo che passa, il primo che incontro. Grazie, alla prossima, ciao!